Questo breve filmato è stato realizzato utilizzando i dipinti di Quintino che appaiono su internet, sul suo blog. Come commento ho pensato di riprendere quello che ho scritto su internet nel noto ed apprezzato blog letterario Alla Volta di Leucade, diretto dal professor Nazario Pardini, ordinario di letteratura italiana all'Università di Pisa. Davanti alla pittura di Quintino si avverte una sensazione immediata di quiete. E questo accade invariabilmente, sia che questo pittore ci mostri uno scorcio sereno di paesaggio, sia che ci proponga l'immagine delicata di un bambino, sia quella di un anziano a ridosso di un muro seduto nell'ultimo tiepido sole. Quintino lascia poco spazio all'invenzione e alla fantasia, preferisce cogliere con squisito lirismo gli aspetti di una realtà che il frettoloso ed inquieto uomo di questo tempo non riesce più a vedere. È questa la sua, più che mai, pittura di verità nei temi che propone e nella tonalità dei colori, mai aggressivi, sempre morbidi, usati con dolcezza. Per Quintino, approdato alla pittura dopo una lunga ed intensa esperienza di disegno, non esistono limitazioni di espressione, sicché la sua arte non è mai ripetitiva. La nostra terra è sua, ovvero il meraviglioso lembo di suolo ligure lunigianese, infonde in Quintino un fascino irresistibile, ed ecco, dal suo pennello nascono d'incanto quasi gemelli della poesia, i solitari e placidi casali scoloriti dal sole e dal salmastro, il fico curvo e la palma gigante ad ombreggiar la tavola disposti, l'agave e l'eucalipto biondeggiante aggrappati alla terra sull'abisso. L'amore per le cose umili, per la vita semplice, si rispecchia nelle immagini morbide di volti che raccontano gli attimi più belli di quiete storie, nel cuore custodite con mistico amore. Forse tutto questo avviene perché nell'animo di Quintino trova dimora, prima che altrove, il silenzio. È per questo che nella sua arte ho sentito identificati i temi prediletti della mia poesia, il desiderio di ritrovare un soffio d'aria pulita, uno specchio d'acqua limpida che lascia trasparire le ghiaie, uno squarcio di sereno che rompe lividi cieli e fa sgorgare una vena di luce e di speranza.
Per chi non conoscesse Quintino, voglio ricordare che questo pittore è nato a Porto Venere e di Porto Venere conserva l'amore intatto di chi è cresciuto nella stupenda visione di questo paesaggio, imparando dalla semplicità delle cose il piacere per il bello e per l'arte. Nondimeno voglio ricordare un altro amore di Quintino, la Lunigiana, ove vive da decenni a Signano di Fibizzano. Anni fa lo andai a trovare e rimasi colpito dalla tranquillità del luogo, immerso in una dolce serenità che mi ricordava la mia infanzia vissuta in Lunigiana. Ebbene, anche il paesaggio lunigianese è diventato fonte ispirativa dell'arte di Quintino, che è rimasta fedele ad alcuni canoni creativi in cui spicca l'autenticità della semplicità espressiva. Forse per questo la mia poesia si sente particolarmente vicina alle sue opere. Sì, io credo nel valore della semplicità. L'arte, per essere tale, deve farsi intendere da tutti, deve suscitare in ogni uomo, dal più dotto al più umile, un poco di ciò che ha ispirato l'artista. E questo Quintino lo realizza con naturalezza che gli è propria. Bastano pochi tratti per dare forma all'idea, per creare una sensazione, uno stato d'animo. La prova più evidente la possiamo vedere nei guazzi. È il guazzo una delle tecniche più antiche, più semplici, ma anche quella che più riesce a mostrare la capacità dell'artista. Certamente però Quintino si realizza completamente negli oli. In essi traspaiono con freschezza gli aspetti comuni ed inediti della vita ligure lunigianese, scene cui forse non badiamo, ma che più d'altre identificano l'anima più autentica della gente e del paesaggio. Aspetti della vita ligure e di lunigiana che sono particolarmente cari anche alla mia poesia. Lunigiana. Viottoli sbiaditi, siepi di bosso, dall'oro e biancospino, macchie lucenti di ginestre. Lunigiana, campi, prati, boschi, voli di farfalle, casolari solitari e sperdute pievi. Lunigiana, mormorio d'acque, canto di grilli e di cicale, sussurro di pini sui crinali, lontano suono di campane. Lunigiana, antica terra di paesi murati e di castelli, di stele arcane e di memorie.